Dopo mille, la hit estiva dello scorso anno realizzata assieme ad Achille Lauro e Orietta Berti, Fedez è pronto per un nuovo singolo, che probabilmente diventerà uno dei tormentoni più ascoltati dell'estate. Dal 3 giugno, infatti, sulle piattaforme di streaming, arriva La Dolce Vita, un brano che il rapper milanese ha inciso assieme a Tananai e Mara Sattei, omaggiando le atmosfere e i suoni degli anni Sessanta. Fedez, che a settembre tornerà dietro al bancone dei giudici di X-Factor, ha recentemente annunciato poi di aver fatto pace con J-AX, con il quale tornerà ad esibirsi il 28 giugno in occasione dell'iniziativa Love Me, un concerto benefico che hanno realizzato insieme. Grazie a tutti!